Che bello registrare giallo il primo mattino appena svegliati Te hai preso i repellenti perchè io me li sono dimenticati No mi sto rushando a merda tutto Ah non sfidi nemmeno gli allenatori Sì quelli sì certo Ma a parte li avevo già sfidati Che bestia che sei Bestia Ma questo qui ha 6 budget carb Allora pizzeria fai surf Ma cazzo sia sei magica D SO Oh no c'è il tentacolo Ma con quale vuole registro di prima mattina aiuto Sembra un ubriaco E ascolta E ho dovuto parlare tutto il giorno ieri Eh e E poi ti sei beccato i tronchi sul binario No, quelli se ne sono beccati quelli della mattina E mi sono beccato 50 minuti di ritardo Out of nowhere, fermi a Iseo Perché boh, con le porte chiuse E... Prenditi le sardine Peggio Grazie mamma che mi curi tutte le volte Però io non ti pago E oggi praticamente stavo andando sul gruppo E dicono che ci sono trenini in ritardo Di due cazzo di ore Io mi chiedo Che ero tornino a casa stasera Giuro che se mi hai rotto il cazzo Per registrare due ore prima Io Non me ne frega un cazzo Prendo il primo treno Arriverò tre giorni in ritardo Non me ne frega niente Verrò a casa e tua E ti stuprerò Ma che cazzo c'entro io scusa Sono il treno Stai zitto Pazzo pagliaccio Sono arrivato Se devo fare il big indovinello Oddio posso imparare tuono che... Oh no Tori sbocchi Oh signore vero Me l'ho dimenticato della casa stregata Sì lo so Vado a comprare il repellente questo No ci sono i grimer Eh sì quelli sono i veri pokemon di prima generazione Che schifo Trabish Trabish no puzza Eh Eh Direi che 25 repellenti possono bastare Voglio io 15 ma Ah è vero che devo Porco schifo Ti ricordi le belle statue? Lo zaino Lo zaino Ho trovato Oh rata tal 40 Oh porco schifo Cioè tu E il repellente Lo usi Ma non serve una favola Perché sono quei rata tal 40 Che ti sbucano fuori ogni tanto E ti dicono Ehi guarda noi Non siamo affetti Come i rata tal 40 Ho trovato Avon Chi? Avon mi vuole sfidare Dimmi con la fune di fuga Ah però fossa Grazie Charizard C'è Crackioin Ah già già Vi ha chiesto se Caterpie volvesse in Butterfree Io gli ho risposto no Ma teoricamente non è così Perché volve in Metapod Secondo me Caterpie Evolve In Vespiquen E certo Mi devi spiegare come cazzo hai fatto a trovare la La chiave in B Secondo Ma repellenti Max Per un cino nel culo e via Cioè io Sto velocizzando troppo e Non riesco mai a fermarmi Ecco perché ci sto mettendo tanto Vado avanti a sbattere a tutte le porte Che bello No Ho risposto giusto Non avevo letto Si Contiene Tombstone Ma perché non esisteva ancora Roccio Tomb Già A parte che si chiama Rock Tomb Però Non so che dirti Ma Blaine è un altro Avon Tra l'altro In italiano La chiamavano una cosa come Pietra Tombale Una roba del genere La terza generazione era stata Liccata anni fa Non è vero che Che la terza generazione Non era in programma Il freak ci ha mentito Con le mentine Eh già Tanto chi se ne frega Se vado a sbattere Quello è un problema tuo sinceramente Vai a fanculo Ok Bravo Smetto di registrare Andiamo a fanculo E sta ancora qua Eh certo Va casissimo Ah ecco la zaccata stavolta Ciao Ciao Sono in una palestra a terra Ma anche noi tipi terra Ci mettiamo i tipi lot Lui No merda Io sono Come che sono uscito Poi me lo spieghi Però vabbè Ok C'era un'uscita Che non avevo visto Perché stavo velocizzando Si è quella che ti porta all'esterno Si Hai tirato un acuto Che mi ha devastato le orecchie Ma in realtà Non ho tirato acuti Eh che tu sei stupido No Sei tu che sei stupido Perché dovrei essere stupido Cosa che è vera E però Perché dovrei essere stupido Perché sei stupido Ok Quindi stai zitto Ok Tauros Era bellissimo Aiuto Dai muoviti Che mi sono già rotto il cazzo Di sta cosa Ne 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 Ah già che qua ci sono Addirittura I ditto Ma hai presente lo sprite Del name rater Di Allavandonia L'ha riciclato per blade Si beh Qui è tutto un riciclo Scusa Ma secondo te Capipalestra Ce l'hanno Un loro sprite Ma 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 che cazzo vuole Quel rati che hai Ma va a falculo E Giovanni Cioè io trovo I rati che hai Il 43 Dove hai trovato La fottuta chiave Eeeh TM22 Trovata Dovrei aver No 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 Una escape Si eccolo Benici Ci appacco Vado a battere Blaine E poi Tutti a smerler La dro Forti Siete tutti Forti Ma anche tu Usi Watergun Dipende Contra quelli Che sono sicuri Di uccidere Si Poliwag evolve Tre volte Si Come no Ma puoi che mi predice Lo switch Santo dio Arthander move Si certo Tutti i giorni Bello quel rapidash Se solo fosse bello Però Ovviamente Pokemon The same kind And level Are not identical No E ma C'è Nido King Che continua A crittarmi Tutti Si chiama Karma Bitch Per cosa Per essere pastolavanti A te Ma vaffanculo Ti sta bene Puttana Cazzo vuoi Tu Tieni mai a casa Ci sono già Ok Ecco Avon 2.0 Ne Con Ninthensile 48 Che mi ha crittato Come Arcanine Al 54 L'ho stuprato In due E non ho spazio Nell'inventario E inventare Sono tentatissimo Di insegnare Fireblast A Charizard Perché Sarebbe anche L'unica mossa decente Sai Fallo Ti devo dire Cioè ma Ti rendi conto Che ho Pizzeria al 49 E il secondo Più forte Bebo al 40 Allora Adesso Mi sembra Che quegli allenatori Abbiano pokemon Di tipi A caso Vero Hanno Lotta Normale Roccia E terra Oh E su Muori Coglioni Muori Madonna Ho pizzeria 50 Sì Ce le ho le medaglie Madonna Che dei coglioni Dio santissimo Ma continua a missare Le mosse Ma va a fa culo E da abisso Neanche terremoto Abisso Tua nonna Lo usa abisso Sì